Benvenuti sul canale Il Diario di un musicista musicologo. Un articolo e un disegno pubblicati nel 1876 ci raccontano l'attività del Teatro San Carlino di Napoli. Grazie a questa lettura abbiamo l'occasione di conoscere i costumi popolari napoletani, con la loro allegria franca, che fu molto apprezzata da alcuni. Da altri, gente fegatosa e puritana, fu condannata. Leggo l'articolo. La commedia napolitana al Teatro San Carlino. Tra le specialità di Napoli merita un posto principale il Teatro San Carlino e tra le specialità del Teatro San Carlino meritano un posto principalissimo i tre personaggi riprodotti dalla matita del Michetti. I costumi popolari napoletani, così caratteristici, così geniali, che hanno ispirato tanti pittori e scrittori, che facevano muovere i forestieri da lontano per andarli ad ammirare da vicino, hanno avuto una brutta sciabolata da certi livellatori moderni. La musoneria politica li ha perseguitati ovunque. Le pareva che restasse un briciolo di quella allegria franca e cordiale che metteva tanto buon sangue ai nostri vecchi. E San Carlino, l'ultima sede di quell'allegria, è stato perseguitato in tutte le maniere. Pure si è salvato finora e ciò mostra una potenza di vitalità veramente prodigiosa. Figuratevi che a dargli addosso non sono stati solo i sommi politici di certi giornali, gente fegatosa e puritana, come si sa, ma scrittori drammatici e critici hanno fatto coro ai sommi politici, gridando l'anatema a San Carlino. Hanno trovato che quella commedia popolare, ridanciana e furbacchiotta, non aveva nessuno scopo, non riformava nessun articolo del codice, lasciava la società com'era, non si permetteva la menoma discussione sui contratti matrimoniali, andava via franca e allegra come se non ci fosse una società da riformare per dato e fatto delle tavole del palcoscenico, contentandosi di ridere e far ridere, facendo guerra al mal di fegato e alle paturne e han gridato allo scandalo. Una commedia che fa ridere, una commedia senza tragedia. Che orrore, che scandalo! Ed ecco una vera crociata bandita contro il povero San Carlino. L'hanno accusato di guastar la morale e i costumi, di adoperar doppi sensi di cattivo genere, frizzi di lega non buona, motti che san di scurrile. Pazienza, presentare un fascio di adulteri e di adultere, questo serve alla morale, ma il doppio senso, troppo lesto, scandalizza le ragazze, alle quali si interessano tanto quelli che trovano la morale nella moglie di Claudio e nella signora dalle Camelie. Io non so se le ragazze si possono chiamare ragazze quando intendono certi doppi sensi. So che la commedia antica ne aveva di quelli che farebbero arrossire un granatiere. So che le commedie moderne... Ma lasciamo queste malinconie e discorriamo di San Carlino. A San Carlino dunque, a dispetto della crociata, si seguita a ridere come si rideva tanti anni or sono. Il dialetto napoletano, così immaginoso, così fantastico, così pieno di sale e pepe, ha lì ancora il suo tempio, i suoi sacerdoti, i suoi adoratori. Vi si conserva in tutta la sua purità quella di Colacapasso, di Cortese, di Scruttendio, di Basile, di quei tanti valentissimi che hanno messo insieme una vera biblioteca in dialetto napoletano. A chi vi dice che il dialetto che si parla a San Carlino è basso e volgare, ridetegli sul muso. Il dialetto è il linguaggio del popolino e il popolino non discorre in punta di forchetta.
Chi vi dà ad intendere che a San Carlino è snaturato il carattere napoletano, vi canzona. Se a San Carlino prendessero di mettere in scena i valentuomini del paese, sicuro che il carattere non solo sarebbe snaturato, ma calunniato. Ma lì si contentano di mettere in scena il popolino, il guappo, bravaccio, la vaiassa, serva, il paglietta, imbroglione, cavalocchio, il pacchesicco, studente povero venuto in Napoli da un paesello di provincia pieno di boria e di pregiudizi. E non credono di farne tanti eroi. Il guappo ne tocca, come il suo collega Pirgo Polinice di Plauto. L'imbroglione mangia a spese dei gonzi, come il frate Timoteo di Machiavelli. La vaiassa ha il ganzo, ruba sulla spesa, tien di mano al damo della padroncina. E questi caratteri son vere fotografie della commedia napoletana. E son fotografie non solo perché delineati a perfezione, ma perché gli attori se ne investono e li rendono con una verosimiglianza e una naturalezza straordinaria. Questa verosimiglianza e questa naturalezza dipendono, secondo me, appunto dal fatto che quei comici parlano sul teatro il loro linguaggio di tutti i giorni, la lingua di babbo e mamma, che succhiarono col latte. Non debbono sforzarsi a tradurre il loro pensiero, a parlare una lingua che non è la loro, e quindi fare un lavoro doppio. Sono naturali perché riproducono tipi che han veduti 1000 volte, un mondo reale che è quello in cui vivono, non creato dalla fantasia di un poeta. Saranno circa 10 anni, io proprio, il sottoscritto, sostenni in un giornale di Milano la tesi che si recita meglio in dialetto che in lingua italiana. Buona o cattiva che sia, citavo ad esempio la compagnia piemontese del Toselli e quella napoletana del San Carlino, e mi permettevo di accarezzare l'idea di un teatro milanese. Fui trattato da paradossale. Dopo qualche anno quell'idea trovò dei fautori, qualcuno tra quelli stessi che mi avevano dato del paradossale, e oggi il teatro milanese è un fatto, è una buona speculazione, è un piacevolissimo divertimento per gran parte della società milanese. Il teatro milanese ha adottato in questi giorni un genere che forma l'alimento principale e la fortuna del San Carlino, la parodia. Non accade a Napoli un fatto importante, politico, artistico, sociale, che a San Carlino non se ne faccia la parodia. Antonio Petito, Pulcinella, è l'incarnazione della parodia. Lui la scrive, la mette in scena, ci ha una parte principale. Petito recita, canta, declama, balla, fa i giochi di prestidigitazione e quel che più importa, fa tutto bene. Nella parodia di un gran ballo che fu dato al San Carlo, Petito faceva la parte della danzatrice Amina Boschetti. Solo a vederlo, con la sua maschera grottesca, vestito in gonnellino di velo, mostrando certi polpacci da capotamburo, ballare un passo di grazia, c'era da morir dal ridere. La stessa signora Boschetti, che assisteva allo spettacolo da un palchetto, rideva più degli altri e applaudiva con frenesia. Petito ha fatto la parodia delle più celebri attrici e cantatrici. Nella parodia del Fausto di Goethe, rappresentato in un teatro di Napoli dalla compagnia Sadowski e Maglieroni, Pulcinella era una Margherita inarrivabile, imitava la signora Sadowski a perfezione. Quella parodia fu scritta da lui, che forse non sa di avere scritto un piccolo capolavoro di critica. Mi è rimasto sempre impresso un breve dialogo tra Fausto e Mefistofele, che contiene, a creder mio, il vero commento di tanti punti del grande poema di Goethe, che han fatto sciupare tonnellate di inchiostro e di parole. Mefistofele: hai capito? Faust: no.
Mefistofele: non accio capito manco io. Il pubblico si diverte assai a queste parodie, come il pubblico del teatro milanese si è divertito alla parodia del suicidio. Un elemento essenziale delle parodie al San Carlino, oltre Pulcinella, è sciosciamocca. Cosa vuol dire sciosciamocca? Tradotto letteralmente vuol dire soffia in bocca. È il nome che si dà in Napoli a un imbecille che stia sempre incantato, a bocca aperta, e più particolarmente a un giovanotto sciocco e melenzo. E questo è il carattere che rappresenta sul teatro il nostro eroe, sciosciamocca, come quasi tutti gli attori del San Carlino. È buono a tutto, a cantare, a ballare, a scrivere. È autore di un volume di versi e ha scritto qualche commedia. Sul teatro, con quella sua fisionomia grulla, quell'aria ebete, è di un comico inarrivabile ed è il beniamino del pubblico. Madame Finz è un altro tipo grottesco, come lo sono il guappo, che è anche eccellente nel rappresentare lo sciocco, e il barilotto, tipo di paglietta in broglione, dotato di una figura buffissima e di un cranio lucido come uno specchio, bersaglio continuo degli scappellotti di Pulcinella. In questi momenti di allegria carnevalesca, i più invidiabili fra i lettori dell'Illustrazione sono senza dubbio i napoletani. Ci hanno un carnevale coi fiocchi, e poi il San Carlino, con Pulcinella, sciosciamocca, Madama Finz, che metterebbero ilarità a un cenobita. Malinconia lì per ora non ce n'è di certo. Quelli tra i lettori che ne avessero un po' addosso guardino quelle 3 esilaranti figure di cui diamo il disegno, pensino a ciò che sono in realtà e la malinconia passerà anche a loro, che è quanto auguro. Il contributo è firmato V. Salvatore. Se qualche napoletano ascolterà questo video, faccio ammenda per la mia pronuncia. Spero che questo contributo sia stato interessante. Vi ricordo che potete sostenere il canale iscrivendovi e attivando la campanella. Grazie e a presto!